Non ci interessa. È la mia mano. Non ci interessa. Ragazzi, domenica di merda. Sì. Perché ho le orecchie che mi pulsano. E praticamente oggi eravamo di comunione. Non siamo potuti andare perché avevo la febbre. E ripeto, mal d'orecchie. Tremendo. Diciamo che durante la giornata si è calmato il dolore. La febbre è scesa. E ho approfittato di lavarmi i capelli perché. Mi sa che adesso ti sta risalendo la febbre. Sì. Mi sa di sì. Ma secondo me c'è un'infezione. Io c'ho un po' di freddino, mi sono messa la sorgiata. Sì, perché fuori sta piovendo. Cioè il tempo. No, ha smesso, però il tempo. Sì, ma il tempo è sempre freddo, caldo, freddo. Allora, questi sbalzi di temperatura inguaiano le persone. Tu sei stata? No, tu sei stato, io sto sbadigliando e meno male che mi sei inquadrato. Io ho visto che ti sei girato. Per sbadigliare. Va. Ragazzi, ditelo voi. Ditelo voi che sta lì. Ragazzi, comunque. Oggi è stata una domenica di rottura proprio. Ma veramente noiosa. Mamma mia. Noiosa a livelli non proprio. Non era neanche, vabbè, a parte il fatto che non saremmo andati perché comunque Savara non stava bene. Ma non era neanche tanto bello magari che ci si va a fare una camminata a mare. No. Ma non era neanche bello per quel motivo. Niente ragazzi, non ho visto la reazione a catena, ho vinto io. Ma che stai dicendo? Non sa perdere, quando perde, non voglio giocare più. Ma non sarà lì ancora mamma. Lasciala aperta. Babbo, dai. Scusate. Ragazzini, e questa domenica è finita. Meno male. Guardate, c'ho ancora qua le orecchie. Devo far vedere le cartine le orecchie. Ok, ma non infatti. Gli auricolari, guarda. Niente, devo avere un po' di febbre sicuramente. Te la vuoi misurare? No, non penso che ce l'ho. No. Ce l'ho. Ho febbre addosso. No, ho freddo addosso. Niente ragazzi, non voglio dire più niente. Volevo mettermi nel letto e dormire. Giusto. Tu? E gol, la stessa cosa. È stata una domenica, come si dice? Pallosa. Pallosa, fiaccosa. Non vedevo l'ora che finiva, meno male che è finita, si può dire così, dormiamo nel letto e basta. Domani si rinizia una nuova settimana. Comunque, dobbiamo dare gli auguri al nostro amico Danielino. Danielino, auguri da noi. Buon compleanno, amico mio. Buon compleanno. E non diciamo l'età, però sei ancora un giovincello. Un giovincello, mi raccomando. E niente, ragazzi, dai. A parte gli scherzi, a parte tutte le cose, vediamo la buonanotte. Ciao, ragazzi. Addio.